In questo momento proviamo dolore, tristezza, ma anche ingiustizia. È incredibile pensare che per l'ignoranza e la negligenza di un incosciente, una povera ragazza nel fiore della sua giovinezza perde la vita, e tutto questo nel giro di attimi. Infatti, proprio lo stesso pomeriggio eri lì, con noi, a studiare inglese. Non si comprende il valore della vita fin quando qualcuno non ce la porta via. La tua vita si è spenta in una tragica serata, laddove il destino crudele ti ha strappato dall'affetto dei tuoi cari, lasciando un vuoto incolmabile. L'intera città piange Rebecca Lazzarini, commozione e rabbia per la 14enne travolta e uccisa sotto gli occhi del padre da una BMW martedì scorso mentre tornava dalla festa del cugino. Migliaia di persone hanno riempito la cattedrale per i funerali della piccola. In tanti si sono stretti al dolore di mamma Maria, papà Pierluigi e il fratellino Alberto. C'erano i compagni di scuola, le compagne di danza, i professori del Seguenza, ragazzi, giovani, meno giovani e persone che non la conoscevano direttamente ma che hanno voluto dare l'ultimo saluto. Commozione, lacrime e anche rabbia per una vita spezzata troppo presto. Non è un addio, è un arrivederci. Resterei per sempre il nostro punto di riferimento, la ragazza col perenne sorriso sulle labbra e lo sguardo sincero. Sei la stella più bella e lucente di tutte. Abbi cura di te, di su e delle persone a cui vuoi bene. Come dici sempre, gli anni passano, ma tu, puoi star certa, non passerai mai.